Ti prometto che tu sentirai sempre di avere di fianco il tuo confidente, il tuo sostegno, il tuo amante passionale, il tuo miglior amico e il tuo complice. Ti prometto che in ogni istante ti farò sentire la donna che sei, ti prometto che questo ora è solo di me. Tu sei l'unica persona che mi sa lasciare senza parole, soprattutto quando mi fai arrabbiare e poi mi guardi con quel tuo sguardo intenso che mi fa sciogliere, perché tu sei la mia persona, sei il mio vero amico con cui posso confidarmi, l'amante a cui posso affidarmi, sei il solo con cui posso essere completamente mi stessa. La vita non è la somma dei nostri respiri, ma è l'insieme dei momenti che il respiro ce lo tolgono. Grazie!